Io non invidio ai vati, le lodi e i sacri allori, né curo i pregi e gli ori d'un duce o d'un sovranna. Sarà miei di beati se avrò il mio crinecinto, diserto, vario pinto, tessuto di tua man. Sarà miei di beati se in mezzo a boscombroso il tuo volto vezzoso godròmi a contemplar che bel vederci allora mille cambiar sembianti e dirci o cori amanti, cessate il palpitar. Grazie per la visione!